Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulil Amin. Wal aqibatu lil muttaqin. Amma ba'd. Fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was saimina was saimati والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Cari fratelli, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Il versetto che avete sentito dal Suratul Ahzab, capitolo 33, versetto numero 35, dove Allah subhanahu wa ta'ala dice: Innal muslimina wal muslimati. Senza dubbio, in verità, i musulmani e le musulmane, wal mu'minina wal mu'minati, e i credenti e le credenti, wal qanitina wal qanitati, e i devoti e le devote, was sabirina was sabirati, e quelli che hanno la pazienza e quelle che hanno la pazienza, wal khashi'ina wal khashi'ati, quelli e i temorati e le temorate, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, e quelli che fanno l'elemosina e quelle che fanno l'elemosina, was saimina was saimati, e digiunatori e digiunatrici, wal hafidhina furujahum wal hafidhati, e quelli che proteggono le loro parti intime e quelle che proteggono le loro parti intime, wadhakirina Allah kathira wadhakirati, e quelli che ricordano spesso Allah subhanahu wa ta'ala e quelle che ricordano spesso Allah subhanahu wa ta'ala. A'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah subhanahu wa ta'ala ha preparato per loro perdono e ricompenso immenso. Qua Allah subhanahu wa ta'ala sta spiegando almeno 10 categorie degli uomini e delle donne, e queste 10 categorie, sia le donne che gli uomini, per Allah subhanahu wa ta'ala ha preparato per loro un perdono e una ricompensa immensa, senza dividere le uomini e le donne. Questo versetto fa capire a noi che in Islam ognuno ha il suo ruolo, e chi fa le opere giuste e le opere buone, Allah subhanahu wa ta'ala ricompensa. Islam non divide gli uomini e le donne. Ma prima dell'Islam c'erano le culture molto famose. Nessuna cultura aveva dato il rispetto alla donna come ha dato l'Islam. Prima dell'Islam, donna non aveva il rispetto sia in cultura Babilonia, sia in cultura egiziana, che sia in cultura romana, che sia in cultura araba preislamica.
nessuna cultura dava il rispetto alle donne, poi specialmente la cultura araba dove è arrivato Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lì uccidevano le donne ed uccidevano le femmine anche quando uno sentiva che nata una femmina in sua casa, la sua faccia si cambiava e lui teneva questa notizia come la vergogna. E Allah subhanahu wa ta'ala ha spiegato a noi la cultura pre-islamica, quando uno sentiva la notizia della femmina, come sentiva, come comportava. Allah subhanahu wa ta'ala dice in Suratul Nahl, sura numero 16, versetto numero 58 e 59, Allah subhanahu wa ta'ala dice: وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنْثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًا وَهُوَ كَظِيمٌ. Allah subhanahu wa ta'ala dice, e quando وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنْثَى, quando aggiunge una notizia a loro, ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًا, loro volto si adombra, diventava nero. Poi Allah subhanahu wa ta'ala dice, quando loro sentivano questa notizia di disgrazia, perché loro pensavano che questa è una disgrazia, وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدٌ بِالْأُنْثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًا وَهُوَ كَظِيمٌ, e cambiava la sua faccia, diventava la nera, si adombra, وَهُوَ كَظِيمٌ, e soffocava da questa notizia qua. يَتَوَرَّى مِنَ الْقَوْمِ مِنْ سُوءِ مَا بُشِّرَ بِهِ, correva dalla gente da quel notizia, quel disgrazia che lui ha ricevuto. Ayumsikuhu ala hunin, deve tenerla nonostante con la vergogna, am yadussuhu fit turab, o seppellirla sotto la terra, fit turab, nella sabbia, nella polvere. Vuol dire che lui aveva due opzioni: o deve tenere come vergogna o deve mettere sotto la terra viva. Perciò Imam Baghawi rahimullah si racconta che in cultura pre-islamica, quando sentivano che nata una femmina, se il padre voleva tenere viva, quando bambina aveva 6 anni o 5 anni, metteva un veste della lana e mandava lontano dal paese con i cammelli e con le pecore. Così rimaneva lontano, nessuno capiva che questa femmina è di sua. Poi se un padre non vuole tenere questa figlia e vuole uccidere, quando la femmina avrà 6 anni, lui ha già calcolato, quando arriva a 6 anni, quando la femmina è giunta ai 6 anni, lui cosa fa? Prepara un buco in giungla e torna a casa, dice alla sua moglie che prepara questa bambina, metti i vestiti belli, così la porto dalla casa della nonna. Diceva queste parole alla sua moglie che porta questa bambina a casa della nonna, e la moglie prepara questa femmina di 10 anni. Lui prende il mano e comincia a camminare, arriva in giungla dove già lui ha preparato, scavato un buco, e diceva alla femmina: guardi dentro cosa c'è. Appena la femmina comincia a ginocchiare per guardare dentro, lui spingeva da dentro e femmina cade dentro e lui sepolteva a viva. Metteva la sabbia sopra questa bambina di 6 anni viva. Questa era la cultura pre-islamica araba. Nessuna cultura ha dato il rispetto alla femmina come ha dato il rispetto a Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam con questo Islam. Poi Allah subhanahu wa ta'ala spiega a noi cosa succederà e dà l'indicazione che loro veramente
seppellavano, mettevano sotto la terra la femmina viva. Allah subhanahu wa ta'ala dice in Surah Takwir, capitolo 81, versetto numero 8 e 9, وقال الله سبحانه وتعالى وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. E quando verrà chiesto della sepolta neonata, sepolta viva, بأي ذنب قتلت, per quale colpa sei stata uccisa. وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت, quando verrà chiesta dalla sepolta viva per quale motivo sei stata uccisa. Questa domanda verrà il giorno del giudizio, ma qua Allah subhanahu wa ta'ala fa capire a noi che in cultura pre-islamica le gente si seppellavano le loro femmine vive. Anche troviamo qualcosa in libri sacri, per esempio in Testamento Vecchio, il libro si chiama Ezechiele capitolo 16, i primi 10 versetti che spiegano che una madre butta la sua femmina, sua bambina appena nata, che ancora non è stato pulito la sua sangue. Questa bambina con il sangue hanno buttato in giungla. Questa storia ancora si trova dentro il Testamento Vecchio, Ezechiele capitolo 16, primi 10 versetti. Questo capitolo tutto racconta un racconto di questa bambina, come è lei cresciuta, come è stata buttata dai suoi genitori. Perciò prima di Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam erano tutte le culture che avevano questo rispetto verso la donna, avevano un giudizione orribile verso la donna. Poi Allah subhanahu wa ta'ala dice in Surah Nahl, Surah numero 16, versetto numero 59, Ala sa'a ma yahkumun, quante orribile giudizio che fanno, che mettono sotto la terra una femmina viva. Poi quando è arrivato Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, che ha tolto tutti questi disgrazie, tutti questi comportamenti verso la femmina, Allah subhanahu wa ta'ala dice in Surah Ahzab, Surah numero 33, versetto numero 21, Allah subhanahu wa ta'ala dice لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولُ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Per voi nella Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam avete un bel esempio. Nella vita di Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam avete un bel esempio, perciò Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è diventato noi per un esempio. Poi Allah subhanahu wa ta'ala dice in Surah Hashr, Surah numero 59, versetto numero 7, وَمَا أَتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Quello che vi dà il messaggero, ricevetelo, e quello che fa di evitare, evitatelo. Perciò quello che dice Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dobbiamo seguire. Poi come che Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è l'ultimo profeta, sigillo dei profeti, dopo Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam non c'è nessuna profeta, non c'è nessun messaggero, perciò Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è venuto per togliere tutte le maledizioni e tutte le opere che andavano contro la parola di Allah subhanahu wa ta'ala e contro le parole del messaggeri che è venuti prima di Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perciò Allah subhanahu wa ta'ala dice, spiega a noi che vedete questo Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, che per voi è un bel esempio, e le culture pre-islamiche che odiavano la nascita di femmina, e questo messaggero, l'ultimo messaggero, non ha nessun figlio maschio, ha solo le femmine, e come lui tratta le femmine. Dice Allah subhanahu wa ta'ala in Surah Ahzab, Surah 33, versetto numero 40,
ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Muhammad sallallahu alaihi wasallam non è padre di nessuno dei vostri uomini, walakin Rasulullah, però il messaggero di Allah subhanahu wa ta'ala, wa khataman nabiyyin, è il sigillo dei profeti. Vuol dire che Muhammad Rasulullah sallam non ha nessun maschio, figlio maschio, e lui è messaggero di Allah subhanahu wa ta'ala, è sigillo dei profeti, vuol dire dopo Muhammad Rasulullah sallam non c'è nessun profeta. E Muhammad Rasulullah sallam ha avuto 4 femmine: Zainab, Kulsum, Ruqayya e Fatmatu Zuhra, rizwanullahu alayhinna ajma'in. Queste 4 femmine di Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sta indicando Allah subhanahu wa ta'ala a noi che guardate, per voi nel Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è il bel esempio, e trattate le vostre figlie come ha trattato Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Poi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam con un hadith ha tolto tutto dispetto della donna che si esisteva prima, culture islamiche. Prima dell'Islam tutti questi ingiusti che ci erano contro la femmina, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha tolto con un hadith che si trova a Sahih al-Bukhari عن المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله حرم عليكم حقوق الأمهات ووعد البنات ومنع الوهات وكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وعداءة المال. Dice Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: Inna Allah harrama alaykum uququl ummahati. Allah subhanahu wa ta'ala ha fatto per voi haram, illegittimo, che voi disobbedite i vostri madri. Vuol dire che noi non possiamo disobbedire i nostri madri. Ognuno deve rispettare la sua madre, la prima regola. La madre è femmina. Wa ba'dal banati, e uccidere le vostre figlie. Questo anche evitato da Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Poi ha detto Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: wa man'an wahati, e rifiutare le esigenze, le bisogni della madre e della figlia. Non possiamo rifiutare i loro diritti. Wahati, e fare le troppe richieste. Wa kariha lakum qila wa qala, è fatto, è dispiaciuto per voi, qila wa qala, di discussioni senza motivo. Discutere per le dunia, discutere per la calcio, per gli altri motivi, per l'enolotto, per i documenti, dove non c'è un motivo, Allah subhanahu wa ta'ala non è piaciuto per voi. Wa kasrat as-su'ali, anche le troppe domande, Allah subhanahu wa ta'ala non è piaciuto. Wa ada'at al-mali, anche perdere i vostri beni, perdere i soldi per nessun motivo, Allah subhanahu wa ta'ala non è piaciuto. Con questo hadith abbiamo capito il valore della madre e il valore della figlia. Poi Amma Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha ha spiegato a noi che se uno avrà la difficoltà di far crescere 2 femmine, e queste 2 femmine diventano un velo fra lui e fra il nar, fra il Jahannam. Hadith si trova fi Sahih al-Bukhari عن عائشة صديقة رضي الله تعالى عنها قالت دخلت امرأة معها ابنتان لها. Entrata da me una donna che aveva con lei 2 sue figlie. Tas'alu, ha chiesto qualcosa da mangiare. Falam tajid indi shay'an ghayra tamratin. Io non ho trovato da me nessuna cosa, ghayra tamratin, solo un pezzo di dattero. Fa'ataituha, io ho dato quel dattero alla questa donna. Faqasamatha baina ibnatayha, lei ha diviso questo dattero fra le sue 2 figlie.
وَلَا تَأْكُلْ مِنْهَا, e lei non ha mangiato niente dal questo dattero. ثُمَّ قَامَتْ فَخَرَجَتْ, poi lei è alzata e è andata via. فَدَخَلَ رسول الله صلى الله عليه وسلم علينا, poi dice a Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha che è entrato Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa akhbartuhu, io ho dato tutta la notizia a quello che è successo. Fa qala, ha detto Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ibtuliya min hadhihi albanati fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitratan minan nar. Ha detto Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, chi ha avuto una prova grossa, ha avuto la difficoltà per queste due femmine, fa ahsana ilayhinna, poi ha trattato bene queste due, kunna lahu sitratan minan nar, questi diventano un velo del fuoco del Jahannam per lui chi ha trattato bene due femmine. Perciò trattare bene le nostre figlie e le nostre sorelle e porta a noi lontano dal fuoco, lontano dall'inferno, lontano dal Jahannam. Questo è il messaggio di Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, e che sta dando la importanza alla femmina che non ha avuto mai prima dell'Islam. Poi dice Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadith si trova fi Sahih al-Muslim, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ala jariyataini hatta tablugha jaa yawm al-qiyamati ana wa huwa wa damma asabi'ahu. Ha detto Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ala jariyataini, chi fa crescere due figli, hatta tablugha, che arrivano età matura, età del sposa. Quando avranno giunto la età del sposa e qualcuno ha fatto crescere per bene, jaa yawm al-qiyamati ana wa huwa wa damma asba'ahu, che ha detto che vengo io e lui insieme come queste due ditte insieme. Vuol dire che chi fa crescere per bene due femmine sarà il giorno del giudizio con Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, così come queste due ditte. Questo è il rispetto verso le femmine, questo è il rispetto verso le donne, e il rispetto verso la madre, figlia, moglie, e verso il rispetto della sua sorella. Poi un altro hadith dove spiega rispetto, come si dobbiamo rispettare i nostri madri. Hadith si trova fi Sahih al-Bukhari, dice Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala, jaa rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, arrivato una persona a Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, poi ha detto ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pace e benedizioni su di lui, man ahaqqun nasa bi husni sahabati, chi ha più diritto su di me del mio comportamento bene, chi ha più diritto che devo comportare con lui bene. Qala ummuka, ha detto il tuo madre ha il diritto che tu tratti bene a lei. Qala thumma man, qala thumma ummuka, lui ha detto dopo di questo chi ha il più diritto che devo comportare bene, ha detto ancora tua madre. Qala thumma man, ha detto dopo da questo chi ha il più diritto di avere il mio comportamento buono? Qala thumma ummuka, ha detto anche terza volta è la tua madre. Qala thumma man, dopo quarta volta lui ha detto e dopo di questo chi ha il più diritto di avere il mio comportamento buono? Qala thumma abuka, poi ha detto il tuo padre. Vuol dire tre volte
il rispetto della madre e una volta rispetto per il padre. Questa cultura che ha dato Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Poi ognuno, sia uomo che la donna, deve comportare tramite qala Allah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ognuno ha la sua responsabilità in suo campo. Nessuno può prendere il campo dell'altro, perché la femmina risponderà per il suo fatto con responsabilità che è verso la femmina, e l'uomo avrà la sua responsabilità e risponderà per la sua responsabilità. Nessuno può invidiare verso l'altro. Come dice Allah subhanahu wa ta'ala in Suratul Nisa, sura numero 4, versetto numero 32, قال الله سبحانه وتعالى ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. Non desiderate, non invidiate la grazia che Allah subhanahu wa ta'ala ha dato uno sopra l'altro. للرجال نصيب مما اكتسبوا. Per gli uomini avranno loro parte quello che loro fanno. وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِّمَّا اكْتَسَبَنَ. E per le donne avranno la loro parte quello che loro fanno. Perciò le donne hanno la loro responsabilità e gli uomini hanno la loro responsabilità. Ma qualsiasi sia uomo che la donna comporta bene e fa le opere giuste, tutti e due senza differenza entrano in Jannah, in paradiso. Unico versetto è abbastanza per chiarire questo senso, questo critica che da parte dei non musulmani che noi stiamo prendendo, che forse l'Islam sottomette la donna, Islam non dà il diritto alla donna. Islam è il primo religione che ha dato il diritto alla donna, che lei può vendere e lei può comprare la sua proprietà senza permesso del marito o del padre o del nessuno. Dopo 1000 anni, la prima volta che ha dato questo diritto l'Inghilterra, ma dopo più di 1000 anni che Islam già aveva dato 1400 anni fa. Perciò ognuno risponderà con la sua responsabilità, e qualsiasi sia uomo che la donna, se opera giusto e bene, Allah subhanahu wa ta'ala fa entrare in paradiso, come dice Allah subhanahu wa ta'ala in Suratul Nisa, capitolo 4, versetto numero 124, وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنْثَى وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَٰئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا. مَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ. Chi opera opere buone, min dhakarin aw untha, sia uomo che sia la donna, wa huwa mu'minun, ma c'è una condizione che deve essere mu'min, fedele. Fa ulaika yadkhuluna al-jannata, questi che entrano dentro il paradiso, wala yudlamuna naqira, e non assorbono nessun torto, neanche come fibra del dattero. Questo è il messaggio di Allah subhanahu wa ta'ala. Ognuno di noi ha la responsabilità di capire il Quran, capire i detti di profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e far capire agli altri quale rispetto sta dando Allah subhanahu wa ta'ala tramite questo Islam, quale rispetto ha ricevuto la donna, quale rispetto ha ricevuto l'uomo. Tutto questo soltanto spiega il Quran e spiegano anche i detti del profeta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, e chiediamo da Allah subhanahu wa ta'ala, dopo che abbiamo avuto la notizia giusta, abbiamo avuto il nostro cuore sulla strada giusta, chiediamo da Allah subhanahu wa ta'ala che non mette adesso il nostro cuore sulla strada storta. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم.